Signore Gesù, Figlio di Dio, abbi pietà di me, peccatore. Signore, ti amo. Signore, riempimi della tua pace. Signore Gesù, riempimi della tua luce. Signore Gesù, toccami e guariscimi. Signore Gesù, ti affido la mia anima. Signore Gesù, donami la tua luce. Signore Gesù, donami il tuo amore. Signore Gesù, il mio cuore, la mia mente, il mio corpo sono tuoi. Signore Gesù, sei il mio Dio, forte e potente. Signore Gesù, sei la luce della mia vita. Signore Gesù, sei la mia gioia. Signore Gesù, sei il mio Signore, ti amo. Signore Gesù, la mia vita appartiene a te. Signore Gesù, sei il mio Sole. Signore Gesù, sei la mia sapienza, la mia fonte di amore. Signore Gesù, ti invoco nella mia vita contro ogni male. Signore Gesù, donami Gesù, il tuo amore. Signore Gesù, donami Gesù, la luce della tua risurrezione. Signore Gesù, donami Gesù, conversione. Signore Gesù, donami Gesù, pentimento. Donami Gesù, di inginocchiarmi davanti a te e proclamarti ora e sempre, Signore della mia vita. Grazie a tutti.